L'acqua abbraccia la roccia Quanti frammenti oscuri vedono l'anima, dissolta nell'acqua che catturandoli li protegge. Tra le onde cresce l'essere che, rapito da quell'oscuro incanto, vede sgorgare un lungo pianto. Quanta inquietudine e beatitudine prova l'essere, avvolto nelle dolci e stanche onde. Quanto fascino avvolge la paura di annegare, nell'immensa distesa dell'acqua, così attraente, misteriosa, dolorosa. Non c'è pace dentro l'anima, ma ogni frammento corre e si dissolve. Rivolgo lo sguardo in alto e le onde dolci mi scaldano il cuore. Vedo una grande roccia che mi chiama con ardore. Il mio essere cerca di abbracciarla, ma il fascino dell'acqua tenta di scagliare l'essere nei suoi oscuri fondali. Fondali inesplorati ma incantati. L'essere si sveglia dal lungo e dolce sogno che d'incanto si trova a giacere nel mondo. Il sogno è lì che aspetta. Il sogno desidera con ardore la roccia abbracciata dall'acqua.